La compagnie Les Armanaks des Feiques est constituée en 2006 à l'occasion de la fête patronale par un groupe de jeunes amis ayant la passion du théâtre à fleur de peau. Non racconta di teatro poi perché d'altro per lei, per provare magari differente, perché degli del paese a cercare di tutto, il y a la banda, il y a la santé, il y a il coro, il y a le mille attività, e mancava mai il teatro, non per entrano giù in zona in Capone, e ma non provi a fare qualcosa, e plan plan io attacco a prendere fulma. Ces jeunes sont très attachés aux traditions du pays, à la langue de leurs ancêtres, comme en témoigne du reste le travail méticuleux qui est fait sur les textes lors de chaque pièce. En outre, le groupe privilégie le rapport avec les gens de la commune. Le nom Armanak è lo nom che fait per noi. L'Armanak è una persona che vive sulla luna, sa terra, ed è intenten delle cose e dico con gli relazioni e le partecipe, insomma. Foco due che ha una particolarità, se si può dire poi, le ala di un milione. E poi, sa che famiglia, il y a non di famiglie che le poi combatte della patente, ma le che sa che di noi, il y a a fin. Per esempio, i de Budin, il y a qualcuno di 30 anni, il y a des qui ont des crapes, il y a même le mignon et la baga che me je suis le ma a fin. E questa baga è talmente folta, simpatica che noi della compagnia non crediamo mai. Di momento non nutro patuele, cicadrolo. E cammino a come nano, per esempio, mio patuele de fin come si presava in cu, no el zen. Quand è possibile, di employare le nomi e le modi che si diavano in cua finché. E di den quando è impossibile qualche cosa, non demandare a chi un più viuc, le nonno, le avon, le zi più viuc di villaggio. A partire da come è men, non avviene manca di zi de finché ambienti gianno, soprattutto per chi regala le scenografie o le dessin. Ne demandò i cule di noi a colorare, a pitturare e i printemps, le fondale che ne avevano, gli imballament ci file l'ul. E non fanno un po' di remercier, ma con le altre associazioni, se ne mancano, demandano e a zamignon che non dicono. Les Armanaks des Feiques ne baissent pas les bras facilement face aux difficultés. Ils ont appris à se mesurer avec un patois très articulé, à s'expérimenter comme auteurs de leurs pièces et enfin à améliorer leur récitation en travaillant surtout sur l'improvisation. E direi che come tutte le compagnie zuve, nel amis a Raldono di criare un pal per noi. Direi che la cultura a tanca nel tutti i loro recitò de pal che gli anxiety create per lo Charaban è bien de tempo, no? E direi che le difficoltà che non ha capo, soprattutto alle dei primi baghi di patuare feic, perché lo patuare feic, come ho detto, è un patuare abbastanza difficile. E con la baga, altra difficoltà che non ha capo, le fran alla de magari adattare un po', che le tei create per un piso di Charaban, che è un esempio magari 74 e anche let, la riadattare l'attualità dei feic e soprattutto l'attualità di Zolde Way, no? E il time incontreo, le primo primi anni, in occasione di printemps teatrale di 2009, che ne provò a creare un pal per noi. Adon merci soprattutto alla nostra amica Orietta, ne studiamo un pal che le teo divise in diverse scene, e appena ne divisono entre noi a dei gruppi, e sa che gruppo avevano due well di creare un pal. E alla fine, quando avevano tendono a capire, ne buttò un emblo, ne conzublò tutte le pal e alla fine gli fu una baga ciccata. Finché zenta di via.
Melarmo strafa le baghe di teatro, con dello mintraval campuic lo figlio a quelle minu. E a quell'ul ni fe i anni de ten e ni ciò de fare con il travaglio di improvvisazione. Gli ha un po' di palle crete e i devo se buttare in una situazione e due anche gli vengono in davanti e hanno preso le hunde le rotre e devo dire che i elve quando fanno le prove non hanno jamais zitto e la cuttima di più che due corse arriva jamais a provare ma dove anche in gru appuntamenti non vengono abbastanza sovente in modo da itre a posto perché non da poi di lo palco. La compagnie théâtrale utilise la technologie pour se faire connaître et pour promouvoir le théâtre populaire valdotin. Decido di fare un sito, mai dell'anno o. E noi, durante il sito, c'è la conta della compagnia, che hanno un fulmono, c'è gli spettacoli che hanno fatto. Poi il vino è tabaga perché le zie hanno contatto tramite il sito. Perché tabagano valla di Facebook che ce le zie stare contro, se veio, se prezzo, se zanzo l'informazione. Allora gli eventi, tutte le baghe, gli spettacoli che non fanno un po', le che non capiscono, non fanno più su Facebook, ma in delle inviti in giro e la maniera di pubblicità. Mais au-delà des nouveaux moyens de communication adoptés par le groupe, ce qui compte vraiment pour les acteurs, ce sont les amis et surtout le public. Per me lo teatro è importante perché i soldi che è sempre di più di trimazzo, una rivesa mia serietà, in un momento di tranquillità che un po' rie, scherzare e dire insomma magari da amici dello palco che ti fanno fare un zenta soirée, fa sempre pliri, mezzo l'amo bien fare rire le zie e poi surtout un fienlo on si diverte in suo mimo. Continuez à nous amuser, Armagnac des Féiques, et bonne chance! Jij niet già per comprendere Vito Pai che ti avevo ferme. Te, simpaticone, lei ha un tasso alcolico di 5,2? Oh bene, può neanche fuori di ridere, le culo ti parla neanche a 6,2. E ma che de zie sérieux come l'elevateur, i può fare i métier pai du cielo, pai a modo. E se gagnando a vivere, quella seule di franc, e infatti è lo zot, lo freddo. E tutto è un gran sacrificio. E non possiamo jamais remerciare più per lo gran servizio che fanno per la comunità intera. Ben, adon. Vem! Ma che sta ferma, che sta arrivando un Ma che ti capote, Elia là? Ma voglio ne po' che entra in appezzivo il monsieur là?
fare il sugo nella lavazza che volei voi, Non che... Vado a prendere un buco. Bella! Bella gente! No, è la televisione. Poi ti te fai che demanda. Io? Uè, ben. Sto tipo a zenta veglia. Uè, franzenta. Cioè più o meno savatte la vita. Uè, ben. Ma che ti fai al le pole? Te può pole alle cura di man. Un moga. Moga. Tu dici dove te polte in mazzo, Federi? No, potare mazzo. I zolde uei, se te le pociccano resti con le buebe te ghetto un'anca. No, lo atle che tu, me è sempre in discoteca. Cioè le zol. E io te giuvevo una canna, una tirata anche a me, una tirata anch'io. Mica non viene me la tressi con me. Direttore, voi immaginate neanche la quinta gente figura ni feueo. Ni comandò l'altro per l'America. La in fibra di carbonio. Per un de là, e me la viene male en plume. Uè, ben. Volete poi provare? Mamma è sì contro cue. Oh, bene. Abbiamo ruare, merci. Merci.